Carosello Disco Lab Dance Carosello Disco Lab Dance Nel buio delle notti, accende le due serate Carosello Disco Lab Dance In via Bazzanese 95 Terzo A Casalecchio di Reno Bologna Ogni notte con la migliore animazione femminile E ogni weekend con le più famose artiste nazionali ed internazionali www.carosellodisco.it Carosello Disco Lab Dance Carosello Disco Lab Dance